E buon pomeriggio a tutti amici e amiche amanti del calcio giovanile di Palermo. Oggi il campionato della Juniores regionale Under 19 Girone B ci presenta l'importante scontro tra la CUS Palermo e il Monreale, due formazioni che adesso guardiamo anche un po' la classifica, hanno tanto da dire ancora in questo campionato, soprattutto la formazione ospite, ovvero il Monreale, che ricordiamo si trova al momento al primo posto in classifica e sa quanto una trasferta come quella di oggi, complicata viste anche le condizioni atmosferiche non ottimali, possa essere complicata e soprattutto difficile per ottenere i 3 punti, salvo poi vedere il campo cosa ci dirà. Sono 90 minuti, vi ricordiamo che saranno formati da 2 tempi da 45 minuti. Le due squadre intanto sono già state a centrocampo con il cenno d'intesa per iniziare, poi con le panchine, prima con le avversarie, poi con le proprie, per cercare di iniziare al meglio la partita. I due portieri si stanno già per sistemare in porta, vediamo da una parte Caruso, dall'altra parte Cannella, due portieri che adesso guardiamo anche i dati statistici dei gol fatti, gol subiti, presentano dati molto simili, perché al momento il CUS Palermo si trova al 4° posto in classifica con 17 gol fatti, un dato importante perché il Monreale invece ne ha subiti 22 e si trova ad essere la 4ª migliore difesa, ma è la squadra che al momento detiene il primo posto del campionato. Nel frattempo le due squadre sono già sistemate in campo, il primo possesso sarà per il Monreale, che inizierà quindi la partita con il primo possesso. Si attende soltanto il fischio che arriva in questo istante. Inizia la partita tra CUS Palermo e Monreale, con il primo pallone che viene subito toccato dalla formazione ospite, per la pressione altissima da parte del giocatore del CUS Palermo. Si tratta di Scozzeri, viene fermato immediatamente da Davi, che ha lasciato la sua posizione per andare a chiudere il suo avversario dopo lo scatto repentino da parte di Scozzeri. Qui possiamo subito capire come il CUS non voglia sicuramente fare parlare tanto la classifica. La classifica che, come stavamo dicendo nei primissimi minuti della nostra diretta, presenta il Monreale al primo posto. Sono di fatti 34 punti contro i 25 quelli del CUS Palermo, che però ha un dato importante dentro casa, in quanto è una formazione che ha totalizzato più punti fuori che dentro. Questa è una statistica che potrebbe dirci qualcosa per questo match, ma lo vedremo. Calcio d'angolo, spizza di testa a difesa, trattava la maglia numero 6 di Carlino, che ha allontanato la sfera, ha messo nuovamente in calcio d'angolo. Dunque CUS che è partita benissimo. Poi vedete anche qui la marcatura veramente strettissimo su Salvatore Seidita, viene tenuto da Basile. Tanto calcio d'angolo, palla al centro, stacca di testa il palo. È la prima occasione del CUS Palermo al primo minuto e 23 secondi. La prima occasione da gol è arrivata sulla testa. Adesso cerchiamo di capire chi l'ha spizzata, c'era tanta confusione all'interno dell'area di rigore. Occasione importantissima. Dovrebbe essere Roberto Porcari ad avere colpito di testa, sì, proprio di lui. Ha sfiorato il gol di testa dopo soltanto un giro d'orologio. Insomma, il Monreale non ha iniziato molto bene la partita, ma chiaramente stiamo parlando di una partita iniziata da pochissimo. Palla in avanti a cercare Seidita, che può sbucare in velocità, infatti riesce anche ad andare in anticipo, poi chiuso dalla difesa. E anche il Monreale dunque si fa vedere lì davanti. È stato pescato direttamente da un lancio dalla difesa, ottimo da parte di Carlino. Poi lo scatto di Seidita, che è riuscito a prendere anche diversi metri, sembrava in svantaggio in realtà da questa distanza, poi lo ha bruciato praticamente. Giocano bene con il Randazzo che cerca il cross al centro, poi addirittura sul secondo palo. Caruso era andato in presa alta. È stata buona abilità da parte di Stefano Parlato, un giocatore che nella gara di andata ha fatto sicuramente parlare di sé. Una bellissima doppietta, gara tra Monreale e CUS Palermo terminata con il risultato di 2-2. Entrambe le due squadre hanno trovato una doppietta. Da una parte Parlato, che oggi scende in campo con la maglia numero 8, dall'altra parte invece Dario Taibi con la maglia numero 9, anche lui in campo. Cercato quello stesso Taibi,
che lotta contro Folleri, lo salta, Taibi vuole la porta, poi cerca Kubi e viene fermato dall'ottimo intervento da parte della difesa, poi danza sulla palla, scozza di calcio col sinistro e il Cus Palermo trova ancora la porta. Dopo 3 minuti sono già 2 le occasioni da gol. Poi il gioco viene fermato perché si tratta, cioè, mandala a terra. Il tecnico del Morale non sembra essere molto contento dell'inizio dei suoi. Effettivamente dopo meno di 4 minuti sono state già 2 le occasioni da gol per il Cus Palermo, ma chiaramente escludendo magari forse quella di Scozia è stata una conclusione col sinistro con poche pretese. Probabilmente quella che va citata maggiormente è l'occasione di Porcari, che con la testa ha beccato il palo su un ottimo calcio d'angolo. Ma il Monreale comunque ricordiamo come si trovi al momento al primo posto in classifica, 34 punti al momento per loro, con una classifica che può veramente dire tantissimo. Mancano 5 partite, questa e altre 4 chiaramente, questa è la 18ª giornata, campionato ancora molto lungo, il risultato San Lorenzo è lì comunque soltanto 2 punti di distanza. Tanto si ricomincia con Parlato che scarica dietro. Davide guadagna qualche metro, poi si appoggia di prima, ottima la giocata col tacco addirittura, poi il rimpallo stava per favorire De Cofano dopo il tacco di Parrinello. Maglia numero 9 per lui, nel frattempo è pronto un cambio, dunque lascerà il campo Mandalà. Sembra trattare di Gianmaria Rizzo. E infatti arriva anche il cambio, quindi fuori Mandalà. Una brutta perdita qui per il Cus Palermo. Si posiziona subito lì in difesa. Dal punto di vista tattico non è cambiato nulla, ma veramente la potenza, l'importanza della rosa di Mandalà si farà sentire. Parlato di testa, Kubi la mette giù, la difende, ottimo quel lavoro di Parlato che poi cerca Parrinello, casca giù e le urla di dolore da parte di Stefano Parlato, vice capitano del Monreale, beccato da questo intervento irregolare. Se non abbiamo visto male dovrebbe essere stato Samuele Carrozza a commettere fallo, poi infatti va a chiedere subito scusa. Sarà quindi calcio di punizione, lo stesso Parlato sul punto di battuta, ma vicino a lui c'è anche Marco Campanella. Chissà che magari non sia lui a battere, ma da come sta guardando la palla e anche la porta credo che Parlato la voglia cercare. Caruso nel frattempo sta sistemando la barriera, ci sono ben 3 uomini, c'è anche Taibi, poi Kubi invece si stacca, spinta di Campanella, Parlato, il cross al centro che però non favorisce nessun inserimento da parte del Monreale, dunque rimessa dal fondo, arrivati al 6° minuto di gioco con il Cus che ripartirà con il primo portiere Gabriele Caruso. Tutti i metri a sua disposizione Bursi. Poi in avanti, spizza di testa Taibi, poi si appoggia dietro con molta sicurezza Carlino su Cannella. Follari, l'aggancio, c'è la pressione di Kubi, poi Carlino allontana la palla senza battere lo stile, Rizzo tocca il suo primo pallone della partita e quasi stava per imbeccare il compagno, ma intanto è fuori gioco, dunque ha tentato di ritornare in posizione regolare dopo il movimento offensivo, ma non ci è riuscito. Qui in questo caso l'attaccante come numero 9 Dario Taibi, autore di una doppietta, come già detto, una gara di andata tra questi due club. Chiede scusa, ha parlato che commette fallo. Ottimo qui la palla di Scozza di centrale a cercare l'inserimento dei compagni, non arriva. Poi di testa De Cofano, Gaiano alza la palla, Porcaro poi lascia la sua posizione di Basile che cerca una giocata solitaria ma sbaglia questa volta, poi ripartire poi il Monreale con la giocata tecnica provata qui da Parrinello, non è riuscito. 6 dita, ottima qui il break da parte del numero 9 che vuole chiamare a sé il compagno, infatti trova Giaimo sulla fascia sinistra, cerca i compagni al centro, poi la tocca e allontana Gaiano quel poco che può. Giaimo lotta ancora sull'esterno, un inizio non facile per il terzino, poi il contropede con Scozza che può puntare la difesa.
Scozzari viene fronteggiato e viene anche raddoppiato dall'ottimo recupero da parte di Randazzo, poi si cambia tutto. Porcari. Puntare l'uomo sul sinistro, poi cerca Kubi, allarga il gioco. Basile per Scozzari di testa, la sponda provata, poi allontana la difesa. Kubi allontana poi con rabbia anche la difesa del Monreale, che non ha iniziato molto bene la sua partita. 6 dita, poi Jaimo, gamba abbastanza alta da parte di Corrao, ma tutto regolare per il diritto di gara. Corrao, il buco all'intervento a Jaimo contro Scozzari. Al momento Scozzari sta vincendo il match con il suo avversario, poi lo spinge in maniera irregolare, ma per il direttore di gara il calcio di punizione però per il Cus Palermo, dopo la spinta però di Scozzari, che al momento sta veramente mettendo tanta difficoltà a Jaimo, che nei primi istanti del match era stato anticipato dall'ottimo scatto del numero 7, poi adesso più volte lo sta puntando, più volte sta riuscendo anche ad avere la meglio, anche forse con qualche rimpallo, ma il gioco del calcio chiaramente serve anche quel pizzico di fortuna, oltre chiaramente la bravura che da questo punto di vista non manca al numero 7. Allo stesso Scozzari, la persona in mezzo ed è facile presa di Cannella che la blocca a gran voce e può fare subito ripartire i suoi. Viene cercato Campanella ma non viene trovato, poi palla in avanti, la difende saggiamente Carlino anche con l'aiuto di Randazzo, poi per la difesa di Cannella. Palla alta, Gagliano di testa, QB, la tocca col tacco, cerca Porcari, in anticipo Follari, ancora QB sul sinistro, si allarga un poco, adesso è un po' defilato, punta Follari, c'è anche la posizione da parte di Randazzo, così non arriva, poi ci ha provato QB a passare, Follari 2 volte, addirittura allontana ma regala la palla a Gagliano, che pesca in mezzo il compagno, Taibi, lotta con la testa, poi cerca di allontanare, ci riescono ma comunque è stato sanzionato e già la posizione di fuorigioco, dunque si salva ancora il Monreale, che in questi primi 10 minuti non sta forse dimostrando ancora tutta la sua potenza, ma siamo sicuri che chiaramente lo potrà fare con il passare di minuti. Testa Corrao, poi Jaimo, sembra un flipper qui, poi Kubi, Taibi, si gira molto bene, cerca Corrao che lo chiama, poi in anticipo Jaimo, questa volta guarda dritto la palla, la prende, infatti mette anche in rimessa laterale con Corrao sul punto di battuta, avvicina a Luce e Gagliano, infatti viene cercato il capitano, le finte, ottimo il dribbling sulla pressione di De Cofano, poi Porcari, col petto, Kubi prova a rientrare qui, buono l'anticipo, ancora Kubi lotta ma commette fallo, e ottima la fase di ripiegamento da parte del giocatore del Monreale, ha fatto un grande lavoro. Davi tocca a 6 dita ma non riesce a servire il compagno, poi il Rizzo allunga un po' la palla, Randazzo, poi il rilancio in avanti per De Cofano che può puntare la porta e poi Corrao scivolata, chiude benissimo ma grande qui la palla, sarà ancora calcio d'angolo per il, anzi no, si è rimessa laterale, vediamo, sì, infatti è rimessa laterale, quindi si parte con le mani con Jaimo, va incontro a De Cofano, viene inseguito da Corrao, ma lui va a lungo, cerca il colpo la sponda, poi facile preda per Corrao, per Caruso, chiedo scusa, però chiaramente terzino destro, fa a lungo il portiere, cerca i Taibi, si tengono un po' l'attaccante e il difensore, ma tutto regolare, poi mette giù De Cofano con la testa, cercare ancora 6 dita, poi si allunga la palla Parlato contro Corrao, è più veloce, se Parlato cerca così Sarcetti compagni, poi il colpo di 6 dita che termina fuori ma non di tantissimo, ottima azione qui per il Monreale che sta facendo vedere adesso il suo potenziale offensivo e lo dimostra con una grande giocata. Effettivamente il Monreale con 55 gol fatti si presenta in graduatoria come la migliore squadra dal punto di vista realizzativo e questa azione effettivamente lo ha dato anche a vedere. Lotta a QB, poi tenta il recupero,
insegue la palla a Parrinello, ma non arriva, sarà ancora rimessa laterale. Adesso questi primi 13 minuti abbiamo comunque visto una partita molto bella, ritmi abbastanza alti con le due formazioni che si trovano rispettivamente Cus Palermo e Monreale al quarto e al primo posto, 25 e 34 punti. Lontana Cani, QB che la giocata, Randazzolo ferma benissimo poi Follari a cercare Parrinello, l'anticipo di Gaiano col mancino, ancora Follari allontana, questa volta Parrinello la tocca ma solo per un istante, poi Seidita si può girare, vede l'inserimento di Parrinello, viene chiuso da Rizzo che è entrato molto bene in partita, probabilmente non si era nemmeno riscattato più di tanto il giocatore, è entrato nei minuti iniziali per l'infortunio corso a Mandalà, quella chiaramente vediamo una pronta guarigione, sembrava qualcosa dal punto di vista muscolare, si accarezzava, si toccava infatti il bicipite femorale, ma chiaramente non possiamo dare una diagnosi. Pall'alta, allontana ancora Gaiano, Rizzo, Porcari, QB, anche il campo qui dice la sua, perché ricordiamo ha piovuto fino a qualche istante fa, adesso sembrerebbe essersi calmato un po' questo clima, ma è sempre protagonista all'interno di questo campo, qui il campo della Fincantieri. Non è mai facile giocare con... ci sono alcune pozzanghere abbastanza evidenti, per esempio una all'interno dell'area di rigore dove stanno passeggiando gli uomini di casa del Cus Palermo. Chiaramente bisogna essere abituati praticamente a tutto. Dall'altra parte anche nella fascia destra, la fascia che attacca Scozzari contro Jaimo, è una fascia che comunque presenta una pozzanghera abbastanza vistosa. Infatti bisogna stare molto attenti. La finta di Carlino, la col sinistro Campanella, la tocca, poi dall'altra parte la palla si impenna con Caruso che rischia un poco sulla pressione di Parrinello, dovrebbe essere. Allunga in avanti, allontana di testa Carlino, poi non riesce a agganciare la palla a Campanella. Adesso sì, Campanella la tocca, Rizzo in anticipo, Parlato, lotta 6D, Parrinello, poi QB col tacco addirittura la tocca, maniera fortunosa, poi Randazzo per Carlino che alza ancora questa palla. Adesso palloni molto alti, si gioca poco con palla a terra. Chissà che non sia stata una tattica forse prima di entrare in campo, visto anche le condizioni del terreno di gioco, ma... Basile con le mani, Porcari, allunga anche lui molto alto, poi c'è Davi che chiama il suo portiere alla presa, Jaimo la tocca, poi soltanto per un istante in realtà Carrozza, ma... è fatta rispettare intanto la distanza per Jaimo che va in avanti a cercare la sponda di Seidita che però non arriva, sempre Jaimo ancora verso Seidita contro Corrao, lottano, si strattonano i due sulla fascia, la tiene molto bene qui Seidita che lotta, poi Corrao la meglio, allontana, la palla era già terminata fuori, dunque rimessa laterale per il Monreale che rimane in avanti. Adesso sta cercando di alzare anche un po' il proprio baricentro e lo fa soprattutto sulla fascia sinistra con Jaimo che è molto spesso chiamato ad attaccare. Non si può dire invece lo stesso di Follari che rimane piuttosto ancorato. Poi Scozzari alla meglio su Randazzo, allarga il gioco verso Cabi che può puntare la porta, poi lo brucia in velocità, l'ottimo intervento da parte del capitano Follari. Una grande chiusura, abbiamo detto effettivamente come Follari non attacchi molto, però quando difende così credo che ci si possa dire nulla. Intanto si autolancia De Cofano per cercare anche Seidita, poi Rizzo in anticipo, non si vede del proprio portiere, allontana, c'era anche la pressione da parte di Seidita che ha fatto un grande lavoro il numero 9, in mezzo a due difensori è riuscito lui a toccarla, lanciando poi De Cofano, ma lo stesso numero 11 poi non è riuscito ad attaccare la porta, probabilmente si è allungato troppo la palla. Questo difatti non gli ha permesso di poter riprendere il pallone, che invece è stato messo in rimessa laterale o calcio d'angolo, vediamo perché va con le mani Follari qui.
Va lungo, cerca le torri, salta Parrinello, sbuca De Cofano, ma ancora Parrinello con la testa, chiede una deviazione, diritto di gara però non è d'accordo con il numero 10, Riccardo Parrinello, è molto interessante, che però al momento non sta brillando, ma siamo andati soltanto al 18esimo minuto, dunque ha tutto il tempo per dimostrare tutto il numero 10, pressione alta di Campanella su Basile. Sarà dunque rimessa laterale con il numero 3 che andrà a battere. Scappa Kubi, la tocca con la testa, poi la sponda di Scozza e la rovesciata di Follari, poi la tiene con una magia Campanella, vale il centro, Randazzo alza questa palla, cerca la pressione di Seidita, poi lontana con la testa del difensore, la palla rimane lì, allontana senza badare allo stile, ma c'è stato prima un fischio, dunque calcio di punizione. Ha allontanato la palla Bursi, ma l'intervento del direttore gara è arrivato prima, dunque calcio di punizione per il Monreale. Parlato si è già preso la palla, lì quasi a dire ai compagni, ragazzi ci penso io, voglio essere io a battere, anche se vicino a lui comunque c'è Campanella, ma però ha toccato anche la palla, l'ha sistemata un po', e prima effettivamente ha calciato Parlato. Chissà che non vada proprio il numero 7 Marco Campanella, che in questo momento dallo sguardo sembrerebbe essere quello di uno che vuole calciare col sinistro. Vediamo, ma Campanella va basso, la palla viene bloccata abilmente da Caroso. Abbiamo indovinato effettivamente il battitore, ma non nella conclusione, aspettavo forse qualcosa di più, ma l'ha presa a base. Probabilmente era una tattica per sfruttare il campo non ottimale, ma poi la magia di Parrinello che lancia sulla fascia sinistra De Cofano, ma chiude Borsier. Ecco la prima magia del numero 10 che si accende finalmente al minuto 20 e fa vedere tutta la sua tecnica. Ruleta e poi palla col sinistro in profondità. De Cofano si era inserito bene, ma non è comunque arrivato. Sarà dunque rimessa laterale. Jaimo va a lungo, salta Seidita, non la prende, poi la mette fuori la difesa con Carrozza, poi lotta Scozzari in mezzo a due, Scozza vuole passare ma non riesce, ha chiesto anche un calcio di punizione, ma il direttore gara non è dello stesso avviso, dunque rimessa laterale ancora per il Monreale. Poi Scozzari sta parlando col direttore di gara, dice 2 volte, sono 2 falli addirittura, lui non ne ha ravvisato nemmeno uno, ma sembrava un contrasto regolare almeno da qui. Jaimo lontana Bursi, poi Scozzari con la testa, Taibi lotta col fisico, poi in mezzo a 2 Taibi, la magia di Taibi, e commettono fallo Randazzo e Jaimo. Randazzo chiede comunque scusa al suo avversario, sa di aver commesso fallo, poi Gagliano va subito in avanti, ma il dice che occorre ribattere. Dunque minuto 21 di gioco, non siamo arrivati nemmeno a metà, veramente poco per la metà, veramente. Io va a lungo, poi Parlato con un pizzico di astuzia fa passare questo pallone, adesso l'aggancia contro Kubi, sbaglia il tocco in anticipo, Carrozza che subisce anche fallo da Randazzo, che va nuovamente a chiedere scusa, già il secondo fallo del giocatore in maglia numero 4 del Monreale, che era piuttosto in ritardo questa volta. Sarà difatti calcio di punizione, da queste occasioni deve tentare il Cus, che al momento appare però in difficoltà. Il lancio in avanti, Taibi la tocca, tutto regolare, poi la rimette in mezzo capitano Gagliano, Kubi la controlla, c'è Follari con la pressione anche e il raddoppio di Parlato. Kubi cerca una deviazione, la trova e sarà dunque calcio d'angolo. Proprio sugli sviluppi di un corner è arrivata l'occasione più importante al momento della partita, con il colpo di testa di Porcari che si è stampato sul palo. Insomma, una grossa fortuna in questo caso per il Monreale, ma poi dopo quell'azione la conclusione da fuori di Scozzari non ha subito più di tanto.
Va Carrozza al centro, cercare le torri, Kobe con la testa, poi col tacco, poi rimane lì ancora con la conclusione tentata da Bursi, che però prende il piede di Carlino, che rimane anche a terra. Anzi, è Follari che è rimasto a terra, non Carlino, che infatti riceve la palla adesso. Follari che si è rialzato dopo il calcio preso. Rilancia in avanti, cerca sei dita, buono qui l'aggancio con la testa, la sponda verso Parrinello, poi si chiede un tocco di mano ma si continua, tutto regolare, Gaiano alza la palla, adesso spunta anche un po' il sole per cercare Scozzari, Jaimo in anticipo, sembrerebbe aver preso le misure al tecnico numero 7. La palla termina fuori, ma nel frattempo, come abbiamo già detto, sbuca anche il sole. Vediamo se effettivamente potrà continuare per minuti. Noi ci auguriamo chiaramente di sì. Va Corrao con le mani, cerca Scozzari, l'aggancio in mezzo a due, vuole passare De Cofano, buono qui il raddoppio, poi il rilancio in avanti proprio per la velocità di Seidita che punta alla porta. Seidita ancora in velocità, lo salta e sul sinistro può calciare, poi Borsé dice di no. Grande qui la fase di recupero, poi lo butta giù, commette anche il fallo, troppa veemenza questa volta per il difensore con la maglia numero 5, con Seidita che rimane giù, dice di no a Borsé, ma da qui effettivamente sembrava abbastanza netto. Una punizione comunque da posizione molto defilata, quasi un calcio d'angolo. Difatti ci immaginiamo come il Monreale lo potrà battere, effettivamente intenderlo come tale. Minuto 25, mancano 20 minuti più eventuale recupero. Non ci sono state molte interruzioni in realtà. Nel frattempo è stato chiesto anche l'ingresso da parte dello staff medico, dunque per Seidita non è stata una botta da niente. Effettivamente potrebbe averle preso in realtà con il ginocchio, forse sulla zona lombare, cercando di fare una piccola ricostruzione dell'occasione precedentemente vista. Però chiaramente soltanto il numero 9 potrà dirci dove è stato colpito. Rimane a terra, però lo spray va sulla caviglia in realtà, quindi forse nel modo di cadere. Ecco la botta sulla caviglia, movimento, magari avrà anche agganciato, chissà. Nel frattempo si rimette in sesto il numero 9 che sta giocando una buona gara, tante sponde, molte volte cerca anche la profondità, non sempre la ottiene, ma sta comunque giocando una buona partita. Sarebbe un peccato perderlo dopo questo buon inizio. Abbiamo già perso Mandalà. Frattempo calcio di punizione, c'è Parrinello al centro dell'area di rigore, anche De Cofano, fuori invece Campanella, sale anche la difesa, ma intanto concluso sul primo palo, tentata da Parlato, con Caruso che però non si fa trovare impreparato e va subito in avanti. Kubi la mette giù Parrinello, poi in difficoltà, poi Kubi la tocca a De Cofano, si continua, Corrao col mancino, c'è Jaimo in vantaggio su Scozzari che però è sempre lì, pronto a pressare e a dare fastidio, infatti riesce a acquistare anche il pallone. Corrao cerca il traversone sul secondo palo, poi esce con le mani Cannella, qui bravissimo il portiere a capire in anticipo nonostante l'inserimento di Porcari e di Kubi. Poi viene lanciato Seidita, è più veloce di Rizzo, Seidita in anticipo, Rizzo la alza la palla, poi De Cofano e si divora un gol. Ma grande azione del Monreale, soprattutto con la velocità da parte di Seidita che sembrava in netto svantaggio, ma come abbiamo già visto più volte in questa partita la sua velocità è veramente molto molto importante, ed è una spina nel fianco soprattutto della squadra di casa. Ha bruciato netto qui Rizzo, che forse è forse un po' troppo sicuro, era in netto vantaggio. Qui sbaglia anche il passaggio, Randazzo con l'esterno, Seidita la tocca per Parrinello, anzi per Parlato che cerca un calcio di punizione ma non lo trova, poi Basile mette la palla fuori. Il grande gesto di fair play, i due si sono effettivamente scontrati, ma il direttore gara non ha ravvisato alcun tipo di intervento irregolare, dunque si ripartirà con una rimessa laterale. Poi sicuramente il Monreale chiaramente ridarà palla al Cus Palermo, ma
La punizione da lì sarebbe potuta essere anche molto interessante, sia per un destro che per un mancino, chiaramente. Infatti palla che viene restituita con sportività, poi Gaiano allarga il gioco, dall'altra parte c'è Corrapo, c'è la pressione di Cofano. Per lui adesso c'è una taglia abbastanza importante, ovvero quella che aveva sbagliato quel gol sotto porta da poca distanza, ma comunque bisogna anche spezzare una lancia in favore del giocatore in maglia numero 11. Non era comunque una conclusione facile, palla che rimbalzava. Poi si lotta sulla pozzanghera con Jaimo che allontana, con anche le urla da parte di Parrinello che dice ai compagni di non fare girare intanto il direttore gara ammonisce Scozzari, qualche parola di troppo. Carrozza che va avvicina. È il primo cartellino giallo dunque di questo match e per il numero 7 Scozzari, che è uno dei migliori al momento, però qui cade forse nella trappola. Piccolo battibecco probabilmente con Parrinello, che invece non l'aveva con lui, ma stava dicendo ai suoi compagni in realtà di chiuderlo meglio, di non farlo arrivare lì per poter inventare, quindi forse probabilmente ha fatto anche un complimento al suo avversario, ma infatti qui ancora continua questa piccola diatriba tra Parrinello e Scozzari, con Parrinello che dice a Vittorio Gara che ancora continua. Numero 7, ma ok, il tecnico che diceva cosa il numero 7 sta giocando una grande partita comunque. Gaiano cerca in mezzo le torri, poi salta Parrinello, insegue la palla adesso Campanella, poi il randazzo con la testa, palla rimane lì, gamba tesa, l'anticipo di Campanella, ma commette fallo Basile, non con cattiveria, ma comunque lo prende. Poi Kubi va subito a chiedere come sta il suo avversario, va anche la mano, invita anche ad alzarsi. Il bel gesto da parte del numero 10 del CUS, molto sportivo. Follari allarga il gioco a cercare adesso l'inserimento dei compagni, poi Parlato cerca il traversone, non trova nessun compagno perché trova la gamba in mezzo e dunque calcio d'angolo, minuto 30 di gioco, 31 per essere più precisi, calcio d'angolo, l'ennesimo di questa partita. Verrà battuto da Parlato, ma c'è vicino a lui compagno. Nel frattempo Carrozza ritorna dietro, fa anche un raddoppio, randazzo, crossa al centro, allontana con la testa, la palla rimane sempre lì, conclusione col sinistro di Campanella, la blocca in due tempi Caruso e può fare ripartire i suoi con questo rilancio in avanti. Porcari la controlla, esce in pressione Parlato, poi Parrinello era riuscito a prendere il tempo, poi non è riuscito invece a tenere la sfera, così come Porcari che infatti regala la rimessa laterale. Dunque possesso per il Monreale, che si può sistemare anche in difesa. Erano saliti praticamente quasi tutti per questo calcio d'angolo, salvo Jaimo e Follari. Il dribbling 2 volte, palla termina fuori, pallone quindi per il CUS Palermo. Con le mani Basile, Kubi di testa. Gioca una buona gara il numero 10 del CUS, tanti palloni toccati, molti anche sporcati, chiaramente dal punto di vista positivo, per poi arrivare su Taibi che in un primo momento stava giocando una buona gara, tanti palloni presi, poi è stato un po' chiuso anche dall'ottima coppia difensiva formata da Davi e Carlino. Intanto Sedita si prova a lanciarsi, poi Tecofano prende una pallonata, ma non ravvisa anche un problema. Taibi va giù, tutto regolare però. Campanella, Carlino, ennesimo rilancio in avanti,
successi 6 dita. Che gamba tesa ancora di Basile, la seconda nel giro di pochi minuti. Di solito infatti dice qualcosa proprio a lui, ma questa volta è calcio di punizione. Anche Kubi a dire al suo compagno non intervenire così, che fallo. Quindi calcio di punizione, sta sistemando il pallone parlato. C'è anche Campanella vicino a lui. Rimangono dietro invece Jaimo e poi con la mano numero 6 Carlino, e quindi non andrà a saltare, anche perché ci sono Scozzari. Porca di palla al centro, deviazione che non arriva, in spaccata ci aveva provato Randazzo, probabilmente la sfiora soltanto. Con una deviazione sarebbe anche finita in porta, ma risultato sempre di 0-0 per la squadra capolista del Monreale. Ricordiamo sempre la classifica, 34 i punti, con un ottimo dato anche in trasferta, ma adesso ve lo racconteremo dopo questa azione. 6 dita, commette fallo, quindi tutta esperienza di parte di Carrozza. Poi Scozzari può puntare Jaimo, lo salta abilmente, Scozzari punta la porta, ancora Scozzari sulla destra, quasi va per cadere, ponente sul sinistro, Scozzari salta tutti, Scozzari la lascia lì per Taibi che calcia e la palla termina fuori. Ma questa è una grandissima azione del Cus Palermo, che parte dai piedi come sempre del numero 7 Scozzari, che sembra veramente indemoniato oggi, non soltanto in campo ma anche con l'atteggiamento. Abbiamo visto discutere con tutti, con l'arbitro, con gli avversari, ma complice anche di un tanto attaccamento ovviamente con la maglia. Sente la partita, sa che questa è una partita molto importante e oggi sta giocando benissimo. Rizzo, parlato di prima, poi testa, la tocca e non in maniera pulita in realtà Bursi. Nel tempo stiamo parlando della classifica, come il Monreale abbia un dato abbastanza curioso, importante, come infatti sia una formazione che ha uno scontro tra De Cofano e Corrao. Poi in anticipo Bursi, la tiene Campanella, fa una grande giocata, poi si scontrano con Carrozza, ma il cartellino giallo credo che sia per Campanella, che era in netto ritardo. Se bisogno ce la fai. Gioco al momento fermo. Campanella ha fatto una grande giocata qui sulla del cartellino giallo, infatti per Campanella era in ritardo, si è buttato in scivolata, ha tentato di predicare intanto che dialoga tantissimo oggi in campo, più volte infatti parlato sia con Scozzari, adesso anche con Campanella. Lo stesso Campanella va a sfidare Scozzari, sono i due ammoniti, si stanno anche marcando, entrambi hanno la maglia numero 7, insomma tante analogie tra i due. Bursi davanti per Kubi, la tocca di testa, poi Taibi la controlla, si gira, la palla rimane ancora lì, prova a girarsi, poi Taibi sulla linea di fondo, scarica dietro e qui mette invece una grossissima pezza, poi De Cofano subisce fallo, vediamo se arriva il cartellino giallo e arriva adesso per Bursi, vediamo perché lo sta chiamando a sé. Cartellino giallo anche per il numero 5. Intervento irregolare, giallo corretto, partito di gara che ne ha già estratti ben 3, gara molto maschia. Effettivamente anche il terreno di gioco lo sta dimostrando, con le tante pozzanghere che comportano chiaramente un rallentamento della palla e di conseguenza tanti contrasti, tanti match all'interno del match. Insomma, questa partita può raccontare tantissimo. Il dottor Rizzo qui buca l'intervento, Parato non aveva attaccato la profondità e se l'avesse attaccata sarebbero stati veramente guai per il Cus Palermo. Jaimo sbaglia qui, Jaimo con De Cofano che invece sta zoppicando, abbastanza claudicante il numero 11. Campanella, 6 dita, la controlla,
Parrinello col tacco molto elegante, poi gioco di gambe, salta tutti, Parrinello col sinistro, cerca l'inserimento da parte dei compagni, non li trova, rimane la grande giocata tecnica, però tanto fumo per lui, ma non trova la giusta giocata. Minuto 38 di gioco, manca sempre meno alla fine del primo tempo, gara sempre sullo 0-0, Kubi, buono qui l'aggancio, poi vede l'inserimento di Scozzari che però non arriva perché in anticipo c'è Cannella che va preciso con le mani a cercare Parlato, poi Follari esce palla al piede del capitano, Parlato va incontro 6 dita di prima la sponda, poi il Rizzo con la testa decide di non rischiare nulla, mette palla infatti di rimessa laterale, si va con le mani con Randazzo che però lascia la rimessa al proprio capitano perché va Follari. Ma con le mani Randazzo allunga di testa, poi lo scontro con Rao, Campanella col sinistro di mettere questa palla in mezzo, non ci ha creduto nessuno. Caruso invece crede tantissimo nel suo rilancio, infatti la prova, poi Randazzo con il quadricipite, lotta da terra contro Porcari, poi di testa il numero 4, Rizzo, 2 volte, Randazzo di testa per cercare di fare scattare Parrinello, lo capisce e in anticipo Gagliano, palla in rimessa laterale ed è possesso Monreale, minuto 40 di gioco adesso, mancano 5 minuti, poi sarà fine primo tempo. Le due squadre andranno all'intervallo, noi vi lasceremo per qualche istante, ma poi ritorneremo chiaramente per commentare come sempre sui nostri schermi di Sportisili il secondo tempo. Nel frattempo la gara è ancora in atto con Scozzari che cerca il possesso ma non lo trova. Jaimo rischia un poco qui. De Cofano sbaglia il tocco, si infuria qui Parrinello, poi Gagliano con l'esterno, cercare l'inserimento di Scozzari con la testa, ci prova e la allontana per come può Davi. Scozzari, Taibi si gira un po' tenuto, poi Corrao vuole il sinistro, De Cofano non si passa adesso, ottimo il suo break, poi viene fermato da Carrozza che non riesce a tenere il possesso, palla che prende anche tanta velocità. Jaimo, 6 dita, ottima qui la sponda, poi Parrinello la controlla, vuole la sua solita tecnica, prova il tunnel addirittura, poi non riesce a passare. Bursi fa un grande lavoro, chissà che nel secondo tempo infatti il numero 10 non provi più giocate tecniche, perché abbiamo visto che il bagaglio tecnico di tutto il rispetto, però forse ha un po' faticato a trovare la migliore posizione. Bursi lontana la Carrozza, varima lì, Campanella calcia, conclusione quasi per allontanare la sfera piuttosto che cercare la porta, quella del giocatore in maglia numero 7 Marco Campanella, uno dei 3 ammoniti. Randazzo, Jaimo, Corrao con la testa, 6 dita, lotta con il petto, prova a girarsi ma non su Gagliano, poi Kubi a centrocampo, il tocco verso Scozzari, si allarga lo stesso numero 10, poi Scozzari viene fermato da Carlino che fa un grande intervento e salva i suoi, poi Basile la mette giù col sinistro, cerca di beccare Porcari, ancora Basile, la tocca col tacco ma la palla è già fuori. Siamo praticamente passati la palla più volte i due, con anche un pizzico di fortuna in realtà, col tacco è riuscito a toccare la coscia del compagno con la palla che sembrava non essere terminata fuori, ma così in realtà non è stato. Minuto 43, mancano 2 minuti, poi intervallo. Kubi sguscia via, buona qui la sua giocata, Taibi, ancora Kubi per Scozzari che vuole passare, poi tocca probabilmente con un braccio, ma il direttore di gara dice che è tutto regolare, sembrava un tocco di braccio con l'avambraccio addirittura abbastanza evidente da parte del numero 7 Scozzari,
direttore di gara dice tutto regolare, forse ha ravvisato che il tocco effettivamente ci fosse stato, ma cadendo fosse stato fortuito probabilmente. Sarà quindi calcio d'angolo, minuto 43 e 30 secondi. Un minuto e 30 alla fine. Corazza cerca Cupi con la rovesciata, stava per tentare una giocata incredibile. Poi Bursi, pressione di 6 dita. Questa volta si sono scambiati i ruoli, Bursi riesce comunque a passare, si allunga la palla e poi la grande giocata da parte di David che però non viene concretizzata. Dunque ancora una volta calcio d'angolo ed è occasione sempre per il Cus, che ricordiamo si trova al quarto posto in classifica con 37 gol fatti e soltanto 17 gol subiti, dunque la terza miglior difesa del campionato contro la quarta che è il Monreale con 22 gol subiti. Calcio d'angolo, allontana sul primo palo la difesa, poi Produci Randazzo, il rimpallo, 6 dita col destro, vede Randazzo, la sponda, ottima, poi si dita con la punta, trova l'inserimento di Parlato che può attaccare la porta, Parlato con il tocco di Torre Sombrero tentato e il recupero miracoloso di Corazza che fa una grande giocata qui da numero 8 a numero 8. Ha salvato probabilmente i suoi compagni, poi Cubi in mezzo a 2 maglie blu, allarga il gioco adesso, Basile, poi va giù, De Cofano, ancora una volta grande lavoro, tanta grinta, tanta passione per il numero 11 che ha sbagliato un gol sotto porta, ma dal punto di vista dell'atteggiamento sicuramente uno dei più propositivi, uno di quelli che corre chiaramente di più. Intanto sono 2 minuti che ci separano dalla fine del primo tempo, poi si andrà all'intervallo, piccolo break, ma si ritornerà sempre su questi schermi per il secondo tempo della sfida tra Cus Palermo e Monreale. Rilancio in avanti, cercare 6 dita, la tocca a Rizzo, poi Bursi allontana, Basile con il petto, Follari mette palla ancora al centro sul secondo palo, sbuca Parlato. Non deve fare fallo con Rao, anzi Parrinello si trattava, non Parlato. Grande la tecnica, vuole il sinistro, lo ottiene Parrinello, ottiene anche il calcio d'angolo. Sarà ancora corner dunque per il Monreale con Parlato che andrà sul punto di battuta ma si avvicina a Randazzo a gran velocità. Infatti forse è anche uno schema, Randazzo va fuori, De Cofano, guarda la porta, calcio De Cofano, blocca facilmente qui Caroso, avrebbe dovuto cercare forse una conclusione sul secondo palo qui il numero 11. Colpo di testa tanto di Parlato, poi Cubi mette giù con il petto, ora col sinistro, scodella per Scozzari, ottimo l'intervento da parte di Giaimo che in anticipo, poi non riesce a tenere la palla in campo, è anche piuttosto complicato. Gaiano, Rizzo, Porcari converge verso il centro del campo, poi lo scambio favorisce Basile contro Follari, lo vuole puntare, non si passa però dal capitano del Monreale. E con questa azione termina anche il primo tempo, risultato di 0-0, le due squadre quindi lasciano il terreno di gioco ma soltanto per pochi istanti, soltanto per recuperare forse le energie, per acquistare nuova linfa, perché poi si tornerà per questo secondo tempo del match valevole per il campionato, il girone B di juniores regionali tra Cus Palermo e Monreale. Noi andiamo in pausa, ma seguiteci sempre perché qui ci sarà il secondo tempo di questa sfida. Silvio Baldini torna al Barbera per donare al Museo del Palermo la panchina d'oro vinta in qualità di miglior tecnico della Lega Pro. Questa mattina, vi hai detto, ti batteva già forte il cuore ancora prima di arrivare qui allo stadio. No, non credevo che quando sono arrivato qui, che era mezzogiorno e 25, ho sentito il cuore in gola, ho proseguito perché se mi fermo poi non so cosa mi succede, nel senso ho sentito un'emozione forte, quindi ho proseguito altri 5 minuti, quando è passato sono venute
ho portato questo premio alla città, perché questo premio come dal Presidente non è mio ma della città e di quella magia che la gente aveva creato con la squadra, quindi questo, come ho detto, questo premio è la magia della città, quindi se può essere ricordato, di ricordarlo in questa maniera. Ti ha accolto il presidente del club Dario Mirri, qual è la prima cosa che ti ha detto? Insomma, raccontaci un po' quei momenti quando proprio hai lasciato in dono e hai praticamente griffato in eterno, no? Con la tua firma il nome di Silvio Baldini nella storia del Palermo. Niente, era contento perché anche lui è il primo presidente che ha un allenatore che vince questo premio, quindi è uno che anche lui fa parte di questa storia. E poi niente, ci siamo raccontati tutti i momenti belli che abbiamo vissuto, è stato molto piacevole, molto gradevole, e abbiamo rivissuto tutto il periodo più bello che abbiamo passato l'anno scorso. E poi gli ho lasciato una busta dell'AIC a sezione allenatore e guarda caso, dico guarda questa è la busta e c'è un numero, 12. E lui la prima cosa che ha detto, 12 è la curva. Quindi vedi anche il segno del destino, della città. Io ti raccomando, conserva anche la busta, non ci stimiamola perché questo numero ha un significato. No? Per dirti, a Coverciano ci hanno consegnato il premio con delle buste, e ognuno aveva un numero e il mio numero era il 12. Il Presidente ha subito detto, questi sono diventati giocatori fortissimi e come ti ripeto, quelli dell'anno scorso sono stati degli eroi e quest'anno se continuano a far bene perché sanno cosa vuol dire la magia, sanno cosa vuol dire per questa città il Palermo quando vinci, quando dà la gioia e quindi è normale che loro sono sempre giocatori protagonisti. Silvio, tu sei un uomo estremamente schietto, immagino avrai visto qualche partita, Polini sta facendo un ottimo lavoro, è stato un tuo calciatore, ecco la tua sensazione sul modo di stare in campo, di giocare questo Palermo e l'obiettivo anche reale, questa squadra può realmente competere per i playoff e magari ripetere il miracolo della scorsa stagione? Ascolta, non mi va di parlare sempre perché dalla tribuna tutti gli allenatori sono bravi, quando si scende in panchina allora vedi la realtà da un altro livello e lì capisci le difficoltà, quindi penso che il cammino del Palermo è un cammino sicuramente positivo e la vittoria finale dipende solamente dalla loro fede. Se loro ci hanno la fede e credono di andare in Serie A andranno in Serie A, perché l'anno scorso l'abbiamo provato noi quando eravamo in difficoltà che non abbiamo mollato, i giocatori cosa sono riusciti a fare, quindi sono sicurissimo che se si arriva a ragionare non in termini di moduli ma di passione, di amore, di quella fede che tu ti devi nutrire per dare un senso alla tua vita, allora sicuramente il Palermo va in Serie A. Per chiudere, ormai sei un palermitano d'adozione, hai scelto questa città tra virgolette anche per vivere. Cosa vuoi dire? Un messaggio, un pensiero alla gente di questa città a cui oggi comunque tu hai fatto un dono di straordinaria importanza? No, io l'unica cosa che posso dire, ho scelto di vivere qui, ho scelto di condividere queste culture, queste radici, perché non mi sento mai solo, non sono mai, anche quando sono solo sento che ci sono le persone vicino a me che mi vogliono bene, che mi danno, hai capito? Mi danno quell'amore che mi permette di dire sono orgoglioso di stare in questa città. Oggi è tornato in sella a Zeman, Baldini ha voglia di tornare in sella? Ma questi sono discorsi che non mi devono interessare, mi interessa solo la magia che abbiamo creato con questa città. Palermo al 95esimo, non al 90esimo. La partita difficile da pareggiare o da perdere, abbiamo fatto di tutto per riuscirci e ce l'abbiamo fatta. Atteggiamento decisamente sbagliato di tutti noi, molto pochisti e a volte presuntuosi e quando si è così accade quello che non deve accadere, pareggi una partita facile da gestire, facile da chiudere e ripeto l'atteggiamento è stato quello sbagliato e pazienza, è arrivato sto pareggio. Hai le occasioni per poter chiudere la partita, non hai la cattiveria giusta per farlo. Quando non hai cattiveria sbagli gol, sbagli passaggi e noi ne abbiamo sbagliato un'infinità oggi, ma tanti, veramente tanti. Onestamente era
una partita facile, l'abbiamo messa sul facile, ce la siamo complicata da solo, veramente non c'erano i presupposti per pareggiarla. E ci siamo impegnati a pareggiarla, ci siamo riusciti, e che è causa del suo male bianca a se stesso. Quando non chiudi le partite per le tante occasioni create, poi c'è il rammarico di non averla chiusa, quindi l'avversario ci crede forse un pochino di più rispetto a noi e alla fine viene premiata una squadra che comunque ci ha creduto fino alla fine. Per certi versi anche oggi abbiamo giocato, abbiamo avuto il pallino del gioco, abbiamo creato tanto, però diciamo che secondo me oggi è mancata la concretezza lì davanti e per certi versi poi le paghi questo. Siamo ritornati in live per commentare il secondo tempo di questa bellissima partita tra CUS Palermo e Monreale, risultato di 0-0, come verrà adesso indicato anche nel nostro mascherino che apparirà nel momento in cui il direttore di gara fischierà l'inizio di questo secondo tempo. Una gara a due volte, un inizio ottimale per il CUS Palermo, un Monreale forse un po' spento nei primi minuti, poi però durante la seconda frazione di gara il Monreale è uscito fuori con diverse occasioni, con tanti capovolgimenti di fronte, e inizia anche questo secondo tempo della sfida tra CUS Palermo e Monreale con il primo pallone del CUS gettato in avanti e riconquistato immediatamente dal Monreale. Campanella la controlla col sinistro e cambia lato a cercare Randazzo, poi QB la controlla. Porcari. Gaiano, la pressione di Parrinelli. Lo stesso numero 10 insegue la sfera, si fa saltare però da Basile. QB, Randazzo con l'esterno, poi lotta Campanella, qui rischia un po' perché è già ammonito. Porcari, salta a Randazzo, poi anche su Parrinello si continua, regola del vantaggio. Campanella la controlla e la mette giù. De Cofano sbaglia tutto. Scozzari, molto tecnico, poi cerca il tocco sul compagno, poi un tocco invece di mano per il Monreale, dunque calcio di punizione invece per il CUS Palermo, che ha un'occasione al minuto 46. Le due squadre sono ritornate dopo l'intervallo senza alcun cambio, dunque sono le stesse che hanno iniziato la partita, chiaramente soltanto un cambio, ma quello è arrivato nei primi minuti con Rizzo che è subentrato al posto del giocatore in maglia CUS, si trattava di Mandala. Palla testa all'area di rigore, poi Taibi con la testa, non è riuscito a impattare, una buona palla questa in realtà, messa al centro poi. Davi, il rilancio verso Seivita, lotta con Gaiano, poi Kubi, strano look, parte del 10, gira con la sola, porca, si trova poi lotta anche Parrinello in mezzo a due, rischia Porcari che torna dietro, c'è Seivita pronto a pressare ma allontana Campanella con il rimbalzo, vede Parrinello, può attaccare la porta, può calciare, Parrinello calcia e non trova la porta, ma per questione veramente di pochissimo. Qui ottimo il break da parte di Campanella che era riuscito con il petto a mettere giù una palla molto complicata, poi a cercare e trovare soprattutto il proprio numero 10 che l'ha presa anche bene, però un esterno con il destro piuttosto interessante questo tiro, ma non ha trovato la porta, comunque non di molto. Randazzo, flipper adesso, poi lotta e va giù, fallo di De Cofano su Corrao. Sarà quindi calcio di punizione, qui De Cofano dice al direttore di gara di far indietreggiare Gaiano, che invece aveva acquistato qualche metro. Di gara invece dice che va bene così, dunque Bursi va in mezzo, allontana Campanella.
Campanella, poi De Cofano buca, Seydit. Adesso con il petto, con il Corrado invece che ha difeso la sfera. Seydit, buono qui l'aggancio, adesso Siato lancia il giocatore, lotta con Gaio sulla linea di fondo, scontro fisico, l'ultimo tocco però è del capitano del CUS, dunque rimessa laterale, zona offensiva, quindi rimane lì davanti il Monreale che, ricordiamo, guardando la classifica, sa quanto oggi possa essere importante una vittoria in un campo difficile come quello del CUS, nonostante la squadra di casa abbia totalizzato più punti di trasferta. Kubi si autolancia, grande giocata per la scivolata da parte di Follari che la tocca quel poco che basta per fare sbagliare il numero 10 che stava volando dritto in porta. Poi grande qui il lavoro che va giù, del cartellino giallo per Corrao, chiede immediatamente scusa al numero 7. Ha fatto una grande giocata qui Campanella. Cus che, ricordiamo, nello scorso turno invece non è scesa in campo. Infatti l'ultima partita è quella di 2 settimane fa contro la Parmonval, ma nel frattempo arriva il cambio con fuori Porcari, dentro con la maglia numero 14 Alessio Aiosa. Forze fresche dunque per il Cus che adopera il suo secondo cambio. Quindi parlavamo dell'ultima partita del Cus, pareggiata contro la Parmonval in trasferta 1-1, che tra l'altro è anche l'ultima partita del Monreale, sempre contro la Parmonval, ma con un risultato diverso, perché in quel caso arrivò un pirotecnico 4-3 per la formazione capolista del Monreale, ma era tra le mura amiche comunque. Ed è proprio la Parmonval ad essere la squadra ad aver totalizzato più punti in trasferta, ben 16, contro invece i 15 del Monreale. Chissà che non diventino 18, ma questo lo potrà dire soltanto il rettangolo di gioco verde. Non è propriamente verde in realtà oggi, ma vuol dire soltanto il campo. Comunque la frase rimane, con il risultato che verrà dato però soltanto al termine dei 90 minuti. Se ne sono giocati già 45 del primo tempo chiaramente, poi 6 per quanto riguarda il secondo. C'è tantissimo tempo, ben 39 minuti, 38 e mezzo per essere sempre più precisi. Sarà quindi calcio d'angolo per il Monreale con, anzi no, rimessa laterale. Infatti rimessa laterale, non calcio d'angolo, se no vado lì. Jaimo Bursi allontana, Seydit la tocca, Corazza, andazzo con il tacco, poi Campanella si appoggia dietro ancora al numero 4 che lotta, ma la palla termina fuori. La panchina del Monreale era molto vicina, dice di no, ma non è d'accordo il direttore di gara. E se arriva un cartellino, no, soltanto tanto dialogo. Già effettivamente ne ha dati ben 4, 3 per il CUS, 1 per il Monreale. Corrao, Scozzari e Bursi gli ammoniti al momento del CUS. Dall'altra parte Campanella per il Monreale chiaramente. Testa Jaimo, ancora in rimessa con le mani per il CUS, col tacco Taib, aveva provato una grande giocata. Nel frattempo il neoentrato Aiosa si posiziona dunque sulla fascia sinistra, non cambia nulla dal punto di vista tattico al posto di Porcaro. Parrinello lotta col fisico, alla meglio il capitano Gagliano che poi allunga il gioco e allarga su Scozza che può puntare l'uomo. Scozzari sul sinistro, può calciare, vede invece l'inserimento di Taibi che calcia e la parata perfetta di Cannella che fa rimanere in piedi il proprio team, il Monreale, che qua ha rischiato tantissimo, ma grande giocata di Scozzari che col sinistro ha imbeccato benissimo questo pallone dentro l'area di rigore per Taibi, che non è stato lucido come invece nella gara di andata, dove freddò il portiere avversario ben 2 volte. Dall'altra parte invece fu la doppietta di Parlato.
Scozzari col sinistro, conclusione potentissima sulla testa, si dovrebbe fermare anche il gioco, ma si continua. Kubi col sinistro, le palle rimangono ancora lì, Kubi allarga, poi il gesto di sportività di Aiosa, che avrebbe potuto anche calciare verso la porta, ma ha deciso sportivamente, infatti si becca anche tutti gli applausi e si merita veramente tutti, perché da lì avrebbe potuto anche calciare verso la porta, ma ha deciso di gettare la palla via. Infatti anche lo staff medico nel frattempo si riscalda, anche un uomo sulla panchina del Monreale. Adesso cercheremo di capire di chi si tratti. Si è alzato proprio in questo istante dalla panchina. Nel frattempo a terra c'era Davide, adesso si è rialzato, il numero 5. Questa è una botta veramente terrificante. Nel frattempo anche Parrinello a terra. Palla intanto che viene restituita al Cus, che era molto maschia, tanti interventi fallosi, però dal punto di vista della sportività non ci possiamo veramente lamentare. Scozzari col sinistro, è una buona azione, ma ancora una volta Cannella aveva battezzato in anticipo questo pallone fuori. Sta crescendo il Cus e lo fa col proprio numero 7 Alessio Scozzari. Cannella avanti, Basile con la testa, Corazza, anzi Carrozza, scusa. Sei dita, salta Rizzo che però mette le mani lì dove non deve. Difatti è calcio di punizione per il Monreale, che guadagna qualche metro con Campanella. Jaimo, ottima qui la volata sulla sinistra, riesce anche a crossare, ma la palla non viene colpita con potenza, dunque pallone regalato al Cus. Campanella anticipo, poi allontana la difesa, ancora rimane lì, si va centrale, ma il gioco viene fermato. Calcio di punizione per il Monreale, e da qui sì che si può fare del male, sì che si può trovare un'azione per sbloccare questa partita. Al momento l'occasione più grossa e più ghiotta è stata quella di De Cofano per il Monreale, ma anche il palo di Porcari. Poi chiaramente la conclusione di Taibbi di qualche istante fa. Tanto calcio di punizione, sta sistemando il pallone a terra. Parlato, c'è anche vicino a lui De Cofano che sta parlando, ma ha una rincorsa mancina, lui è destro, quindi credo che andrà forse con uno scherzo, andrà a toccare la palla con il tacco per forse provare una conclusione, invece no, semplicemente una finta. Ecco De Cofano, la controlla, poi si chiede un tocco di mano ed è calcio di rigore per il Monreale. Qui lo schema funziona benissimo, un pizzico di fortuna, ma a volte serve anche questo per poter sbloccare il match. E Parlato all'occasione di trovare il gol del vantaggio, sta sistemando il pallone sul dischetto su questo calcio di rigore causato da un tocco di mano. Un'ottima giocata da parte di De Cofano, che si rifà probabilmente per il gol sbagliato, ma in realtà dal punto di vista dell'atteggiamento abbiamo già detto, giocato molto bene. Va Parlato e non sbaglia, porta lui in vantaggio la capolista, che fa 0-1 e si avvicina sempre di più a ribadire questo primo posto. Poi intanto la dedica anche ai nostri schermi con i compagni, anche qui fuori, qui l'abbraccio bellissimo del numero 8 che sblocca la partita, poi abbraccio anche con Campanella, bellissimo qui il gesto, ma i due si parlano, non c'è nemmeno il tempo di festeggiare perché i due sanno che questa partita è ancora ben lunga dal dichiararsi conclusa, veramente lunghissima. 0-1 risultato, minuto 58 di gioco, e forse nel miglior momento del Cus Palermo a trovare il gol è proprio il Monreale. Gaiano, Kubi, poi viene tallonato da Parrinello che chiede subito scusa. Kubi allarga subito il gioco. Scontro con Follari. 6 dita, può puntare, c'è Rizzo, lo vuole puntare. 6 dita sul destro, la sterzata, poi il sinistro. Rizzo però con una grande chiusura. Adesso c'è De Cofano, la controlla, non vuole allargare il gioco, va da Randazzo che fa una buona giocata, poi con l'esterno destro scarica e si inserisce, cross al centro, allontana Bursi, poi Campanella, le finte, ancora scivola in territorio di rigore, poi Rizzo prende una brutta botta
rimane anche a terra il giovane centrale. Qui Campanella è andato giù, ha rischiato tanto, è già ammonito, ma chiaramente non era un intervento, era più che altro un tentativo, forse per calciare la palla, ma c'è Caruso che intanto indica ai compagni di salire. Infatti salgono tutti, anche Basile sulla fascia sinistra, poi ritorna lì Kubi, gancio da urlo del 10. Aiosa si allunga un po' la palla, ma fa comunque un buon lavoro. Aiosa sul sinistro, vede l'inserimento di Kubi, chiude invece Follari, che poi allontana anche la sfera, con la testa la tocca, ma soltanto un po' Parrinello, palla che si impenna e poi Aiosa commette fallo. Esperienza pura di Parrinello, che vede l'avversario arrivare e va giù. Follari, lotta su Aiosa, che è entrato con tanta grinta. Perché dobbiamo rischiare? Davanti. Follari con le mani, che si allontana, poi Randazzo, lotta anche Kubi qui con un piccolo blocco quasi cestistico, poi in anticipo Davì, piccola inconvenzione con Cannella. Ancora Kubi, sta cercando di salire in cattedra in questa seconda frazione. Aiosa, buon lavoro. Basile, brutto l'aggancio, poi in anticipo arriva Parlato, autore del gol dello 0-1, che al momento sta decidendo la partita. Palla alta, Kubi col sinistro! Ed è immediato il pareggio del Cus Palermo, e arriva con il gol del proprio numero 10, che risponde a Parlato facendo il gol del pari. 1-1, dura veramente pochissimo il vantaggio della formazione montrealese, che subisce subito il gol a segno il 10. Caleb Kubi ha un grande gol, la stavamo dicendo, stava cercando di salire in cattedra soprattutto negli ultimi minuti, e infatti il gol è arrivato per lui col sinistro. 1-1, e adesso gara che veramente è ancora lunghissima, mancano 30 minuti, 29 anzi, per essere sempre più precisi. Randazzo, Parlato sulla posizione, poi Aiosa, sembrava avesse commesso fallo, ma non è così per il diritto di gara. Poi si appoggia in ritardo Gagliano, che va anche lui molto duro sul Randazzo, poi rischia tantissimo Carlino, fa un grande lavoro. Parlato per Follari, ecco il capitano, si ferma, danza sulla sfera, poi cerca il tocco che arriva, poi lo aggancia, commette fallo Aiosa, che da quando è entrato ha fatto veramente tantissimi contrasti, tanti al limite in realtà, ad essere sinceri. Questo viene sanzionato, forse c'era anche quello prima in realtà. Nel frattempo calcio di punizione, sulle punte di battuta abbiamo sempre parlato, ma c'è vicino a lui anche Campanella. Soluzione destra, ma anche Mancina. Nel tempo continua il riscaldamento di un uomo della panchina del Monreale. È una finta, va Parlato al centro, Kubi con la spalla, poi Campanella, le finte, sterzate, allontana Gagliano. Carlino. Adesso Cannella. Jaimo. Si complica la vita contro Scozzari. Riesce comunque a allontanare la palla, poi in anticipo Gagliano. Taibi allontana con la testa Davì. La scivolata killer qui. Brutto l'intervento, in netto ritardo del cartellino giallo anche per lui. Giallo per Jaimo, quindi, che si aggiunge alla batteria di cartellini gialli abbastanza importante, già con tanti uomini che ne fanno parte.
non è il primo, chissà che non sia l'ultimo, ma i ritmi sono veramente molto alti, dunque ci immaginiamo una gara viva praticamente fino all'ultimo istante. Sul punto di battuta vediamo Alessio Scozzari, va col sinistro, ribattuta da De Cofano, che fa un grande lavoro come sempre. Poi Randazzo non bada allo stile per allontanare la palla e lo fa con sicurezza. Nel frattempo Basile torna dietro, Azione comunque avanti, Kus allontana Carlino, poi Davila controlla e allontana anche lui col sinistro, la palla rimane sempre lì, poi Randazzo rischia tanto con Kubi ed è giallo per Kubi, però giallo per simulazione dunque per il giocatore autore del gol del pareggio. Il contatto effettivamente c'è stato, quindi non parlerei forse tanto di simulazione. Intanto viene ammonito il numero 10 e infatti diciamo anche prima sulla mozione di Jaimo che fosse stata l'ultima, ma è durata soltanto un minuto probabilmente, perché ecco un altro giallo. Gaiano buca a Randazzo, Scozzari, le finte, non abbocca, Campanella fa un grande lavoro qui il mancino che cerca subito Seidita in profondità, la scivolata di Bursi che rischia tantissimo perché è già ammonito. Seidita si autolancia, attacca la porta, Seidita con le palle al centro, ma allontana e Caruso in due tempi fa sua la palla, ma grande velocità come sempre da parte di Seidita. Poi Aiosa e Follari fa sentire i tacchetti anticipandolo. Rizzo, Taibi la tocca, poi di testa e adesso è Kubi. Aiosa, buono il suo ingresso, poi la tecnica da parte di Kobe che fa vedere destro e sinistro e poi una grande palla, o meglio una grande idea, forse non fatta con i tempi giusti. De Covano poi chiude, Carrozza, palla che si impenna, sarà rimessa laterale. Kubi per Rizzo, Basile con il destro, Aiosa la controlla e poi la scivolata in Randazzo, che sicuramente dal punto di vista dell'impegno sta giocando una gara superlativa. Aiosa e poi la scivolata di Follari, i due si dicono qualcosa, si stanno già beccando da diversi minuti. Aiosa non ha detto nulla, ma si sono lanciati un'occhiataccia ai due. L'intervento di Follari è stato molto scomposto, ma comunque sul pallone. La calcio d'angolo quindi con Aiosa che va corto, la tocca Taibi, la palla rimane ancora lì, la può controllare e calcia Ursi. Poi Scozzari, ma il gioco è fermo. Ci aveva provato qui Bursi con questa conclusione poi murata alla barriera che si era creata per il Monreale. Nel frattempo il gioco è ancora fermo, Parrinello stava partendo, ma Follari, mezzo a due, rischia tantissimo per la scivolata. Lo scontro con Gaiano, ma è tutto regolare. Gara veramente maschia adesso. Poi Parrinello, è stato un fischio. Basile e lotta Taibi con Carlino per allontanare Davie. Adesso la gara è veramente aperta a tutto, stiamo vedendo tantissimi interventi anche al limite. Qui Follari ha rischiato veramente tanto dopo una buona giocata con tanta personalità. È pronto un cambio per il Monreale. Poi sbaglia Basile. Sembrerebbe essere Alessio Costantino che deve entrare, ma vediamo conferma tra un attimo appena
farà il suo ingresso in campo. Davi, che rischio, ma fa una grande giocata qui con personalità. Randazzo, poi Parrinello in pressione, ha fatto un grande lavoro, poi Randazzo si ferma. Aiosa, Gaiano, spalla alla porta, Taibi non si gira, poi Folari con la punta, Campanella con lancio col sinistro, cercare 6 dita tra le spalle dei difensori, ma in vantaggio c'è sempre il portiere Caruso. Basile la tocca malissimo, poi Parrinello in vantaggio su Gaiano, lottano i due ma Gaiano alla meglio. Cubi salta a Randazzo, poi così si appoggia Taibi di prima. Aiosa su Randazzo, la tocca, la sporca, poi Parrinello con la punta. De Cofano col mancino, buona qui l'idea, ma meno la realizzazione da parte del numero 11. Caruso lungo, lottano Carlino e Taibi, palla alta, si impenna, poi Scozzari, adesso Taibi si gira, grande lavoro qui con l'esterno per Cubi, ancora Taibi con la roulette in mezzo a due maglie blu, prova comunque a girarsi, fa un grande lavoro ma adesso è da solo. Vuole il sinistro e lo ottiene, Taibi si autolancia, entra in rigore, poi lo ferma ed è calcio di rigore, dice di no. Minuto 75 di gioco, per circa 2 minuti è venuto qualche problema tecnico, ma siamo riusciti prontamente a risolverlo. Gara al momento sulle 2-1 per il Cus Palermo. Abbiamo visto in precedenza come la conclusione di Sedita fosse veramente ottima da fuori, tanta potenza, tanta rabbia anche per l'attaccante che non ha avuto delle chance per trovare il gol, ma l'ha avuta adesso, qualche istante fa, con questa conclusione da fuori. Scozzari, tanto a lasciare il campo è stato Parrinello, poi entra dentro la di rigore Scozzari, viene fermato, allontana Davi, Gaiano, Cubi di prima, esce Davi, palla al piede, poi Aiosa, lui un buon ingresso, Cubi, poi allontana Davi, va a lungo Cannella, la tocca a Bursi, poi Aiosa, viene inserito da Randazzo, uno scontro ormai che vediamo più volte tra i due, viene vinto dal 16, casca giù Randazzo, Aiosa, c'ha la sua posizione di Basile, lui non l'aspetta, va sul sinistro, salta tutti, Aiosa, cross al centro, palla che rimane lì, Scozzari! E fa il gol del 3-1, non arriva puntuale De Cofano, e poi va a mandare anche baci verso la telecamera ed è 3-1 per il Cus, che adesso si porta avanti sulla capolista, firmando un meraviglioso tris, dove il gol anche Scozzari, che nel primo tempo aveva giocato effettivamente una gara straordinaria. Qui intanto i cambi del tecnico di casa funzionano, perché Iosa è entrato questo secondo tempo e ha fatto una partita, sta facendo una partita incredibile con questo ingresso. Nel frattempo Parrinello esce invece adesso, quindi non è uscito Parrinello, entra con la maglia numero 19 Gabriele Brocco, quindi era uscito in realtà era uscito Giaimo, era uscito sulla fascia sinistra, quindi era stato anche un cambio modulo. Rischia Carlino, poi Carrozza, Cubi, si ferma intanto un uomo della formazione in maglia azzurra, poi 1-2 ancora per Scozzari col destro, non ha trovato la porta, chiedeva anche una deviazione che però non è arrivata, dunque rimessa dal fondo per il Cus Palermo. Brocco appena entrato, è fresco, può dare lui nuova linfa, cerca 6 dita, viene in lotta con il fisico contro Bursi, Divenzare può soltanto allontanare la palla e sperare che infatti l'attaccante non arrivi.
successo tutto in questo secondo tempo, 4 gol. Per i tifosi neutrali chiaramente è una partita bellissima. Lo stesso per i tifosi del CUS, forse un po' meno per i tifosi del Monreale. Tanto sarà ancora calcio d'angolo, ma la partita non è conclusa, ricordiamo. Il Monreale si trova, ricordiamo, al primo posto con 34 punti totalizzati. Ben 15 sono arrivati lontani dalle mura di casa. Ed è la seconda formazione ad aver trovato più volte la vittoria in trasferta. Soltanto la Parma l'ha fatto meglio con 16 punti. Aiosa per Cubi. Lotta con Randazzo. Gaiano. Cambia tutto verso Aiosa, che può puntare l'uomo. C'è la sovrapposizione del compagno. Non arriva adesso, ma viene servito ora. Basile la controlla, vuole il destro, poi sul sinistro. Basile le finte con Follari, che non commette fallo, perché l'intervento irregolare è proprio il terzino sinistro del CUS, che rimane anche giù. Qui ottima la chiusura da parte di Follari. Tanto si rialza Basile. Nel frattempo Follari sistema la palla. Da capitano vuole recuperare questa partita. Mancano 10 minuti e recupero. Immaginiamo forse qualcosina. Parlato. Follari prende Campanella. Aiosa scarica su Scozza, li può puntare la porta, vuole il sinistro, Scozza lo ottiene, ma Davide allontana. Poi si lotta. Ottimo qui lo scatto di Corrao. De Cofano. Randazzo. Brocco, De Cofano. Ancora Randazzo, va giù. Fallo di Cubi, doppio cartellino ed è sotto la doccia. Dunque il numero 10, autore del gol del pareggio, lascia anzitempo la partita. Cartellino rosso per Caleb Cubi, che stava giocando una partita grandiosa, ma questa espulsione è chiaramente molto ingenua. Un po' macchia questa partita, nonostante sia uno dei migliori in campo. Su questo credo sia abbastanza palese, vista la partita che ha realizzato. Lascia il campo quindi dopo 80 minuti il numero 10, autore del gol dell'1-1, pareggiando invece il gol iniziale di Parlato, che ha trovato invece il calcio di rigore nei primi minuti del secondo tempo. Carlino per Campanella, si butta palla in avanti. Adesso il CUS in 10 uomini deve difendersi. 6 dita con l'esterno. Buona la palla per De Cofano, che però viene pizzicato in posizione di fuorigioco. Era comunque buona l'idea di 6 dita in realtà con l'esterno, ma fuorigioco comunque lo ha fermato. Ma nel frattempo c'è un nuovo cambio per il Monreale, che adesso tenterà la fortuna dalla panchina. Spizza Gaiano. De Cofano di prima, in anticipo Corrao, lotta con Brocco, palla che rimessa laterale, ma arriva infatti proprio il cambio. Fuori Campanella. Adesso diciamo chi entrerà con la maglia numero 16. Fa il suo ingresso in campo Vittorio Uzzo, che si posiziona subito a centrocampo. Dunque dal punto di vista tattico sembrerebbe non cambiare nulla. Più fisico in realtà rispetto a Campanella, ma vediamo se le doti tecniche sono le stesse. E De Cofano si prende una brutta pallonata. Non è la prima della sua partita. Adesso con grande cuore va anche subito a prendere la palla e restituirla al portiere. Si allarga nel frattempo Basile sulla fascia sinistra. Adesso vedete anche se nei nostri schermi accorcia, va al centro. Va giù Gaiano, lo stand Uzzo appena entrato. Minuto 83, mancano 7 minuti di gioco. Poi sarà
Minuti di recupero saranno. Carrozza cambia gioco per Folari che inizialmente buca l'intervento, poi però fa una grande chiusura. Si appoggia, parlato con l'esterno, si va a anticipare Uzzo. In anticipo con Carrozza che sta giocando una grande partita. Così come parlato i due numeri 8 sicuramente non hanno nulla da rimproverarsi. Va a girarsi Costantino, anzi Uzzo. Uzzo cerca il traversone, la prende male però il 16. Palla che finisce in rimessa dal fondo, guadagna qualche secondo adesso Gabriele Caruso con la panchina che dice di velocizzare. Ma c'è un cambio anche per il CUS, che sembrerebbe entrare Paolo Carol Randazzo con la maglia numero 17, vediamo se si tratta realmente di lui. Scozzari la controlla, si gira col sinistro, nasconde la palla, poi si appoggia a Iosa. Buca l'intervento, poi la tocca, ma facile preda di Cannella. Nonostante il tocco di Davì. Brocco con il destro, non ci arriva Sedita. Carrozza, Randazzo, qui fa un ottimo lavoro il numero 4 che ha recuperato tanti palloni, sicuramente dal punto di vista dell'atteggiamento anche lui non ha nulla da rimproverarsi. Una grande gara da vertice basso, tanta corsa, tanti raddoppi, pressing, ma non è riuscito a limitare comunque le doti del centrocampo con Carrozza e Cubi. Intanto commette fallo qui Carlino, che non è per nulla d'accordo con la scelta di direttore di gara di sanzionare il suo intervento come falloso, dunque con il calcio di punizione. Diceva invece lui di avere subito il fallo, dicendo che fosse proprio l'attaccante, il numero 9 Taibi, ad aggrapparsi a lui e non il contrario. Direttore di gara invece è molto vicino a sé e con tanta sicurezza dice il contrario. Battuta al mezzo per cercare di trovare la porta. Scozzari ottiene anche una deviazione. Infatti calcio d'angolo dunque con Scozzari che si appresta a battere. Rimane fuori Carrozza. Crossa al centro, andato sul primo palo, allontana. Ancora Scozzari, lotta contro Decofano che non lo vuole fare girare. Poi lo aiutano i compagni. Aiosa col tacco. Corrò allontana di testa, poi Davì non fa staccare Taibi, la palla termina in rimessa laterale. Manca sempre meno, minuto 86, stiamo per entrare all'87esimo minuto di gioco, ma c'è un cambio. Perché lascia il campo, dovrebbe trattarsi Taibi, attaccante, ed entra con la maglia numero 17 Randazzo, che si schiera come esterno destro in realtà, quindi lì davanti rimane il solo Scozzari che recupera anche la palla. Uzzo, poi Scozzari commette fallo. Lancio di Davì con il petto, la mette giù, si appoggia, diventato Costantino. Folari vuole il centro, lo ottiene. Randazzo, buona qui la giocata, nasconde la palla, non la lascia Uzzo. Costantino può puntare, vuole la fascia, il destro, Costantino lo ottiene, cerca il traversone in mezzo, facile preda però ancora una volta di Caruso che blocca, va giù, guadagna secondi e soprattutto il pallone. Mancano 2 minuti. Poi buca Costantino, palla viene allontanata. Randazzo si gira 6 dita,
Poi Carrozza fa una grande giocata in mezzo a due maglie, Saidita con grande intensità riesce a recuperare la palla, poi la perde. Rilancio di Gaiano dall'altra parte, sa che c'è l'inserimento di Scozzari, classico ormai su quella fascia, poi cerca con il tacco Randazzo, in anticipo però c'è l'ottima chiusura di Carlino. Adesso Davi. Follari. Parlato. Allarga per Randazzo. Posizione regolare per il 4 che può puntare, poi con l'esterno vede Follari. In cerca di capitano, cross al centro, ottimo per il colpo di testa da parte di Costantino. Era un'azione perfetta quella del Monreale che fa vedere tutta la sua classe ed è anche il motivo per il quale si trova comunque al primo posto in classifica, ma non riesce ad impattare in maniera corretta qui Costantino. Ma era un ottimo cross quello di Follari comunque. Tanto c'è tempo anche per un altro cambio, minuto 89. Perché lascia il campo, sembrerebbe Scozzari. Ingresso per Giuseppe D'Amico, maglia numero 19. Ma c'è stato anche un altro cambio per il Monreale, adesso diciamo anche chi è entrato. Con la maglia numero 17 prende spazio Giuseppe Barcellona. E non vediamo più in campo Randazzo. Tutto questo dunque il cambio. Poi Saidita prende una brutta botta. De Cofano punta all'uomo, poi Gaiano in anticipo, ancora De Cofano lotta e va giù. E qui guadagna un calcio di punizione molto intelligente. Sono 5 intanto i minuti che vengono dichiarati dal direttore di gara, dunque la partita terminerà al 95esimo. Il clima sicuramente ha aiutato le due squadre. La pioggia prevista oggi nel territorio palermitano non è stata posta in essere, dunque ha aiutato le due formazioni che sono andate incontro quindi a condizioni climatiche avverse, permettendogli quindi una gara comunque piuttosto tranquilla. Tanto sarà calcio di punizione, Parlato ha sistemato già la palla e sta guardando il portiere, forse sta tentando di dirgli con gli occhi che lo vuole battere, vediamo. Ha Parlato con il destro, poi una ribattuta, si chiedeva forse un calcio di rigore per un braccio largo, ma si continua. Follari la rimette dentro, poi salta Costantino che rimane lì, poi lotta anche Uzzo. Calcio d'angolo ed è azione ancora per il Monreale. Sulle punte di battuta c'è Parlato, ma vicino a lui Uzzo che riceve la palla adesso. Può crossare, il cross arriva adesso sul secondo palo, De Cofano e poi il salvataggio di Gaiano, davvero capitano, salva tutto lui. Da quella posizione Caruso sarebbe stato veramente in netta difficoltà. De Cofano, buono qui il traversone, allontana Basile, poi al volo ci prova Saidita. Era molto complicato comunque da lì trovare la porta, lui ci ha provato, fa trasparire chiaramente tanta personalità, ma il risultato rimane sempre di 3-1 per il Cus Palermo. Palla nel frattempo che è terminata fuori dal campo. Minuto 92, mancano 3 minuti, ma chiaramente c'è qualcosina poi che si recupererà nuovamente perché il pallone comunque è fuori. Pallone intanto che è ritornato in campo, non lo stesso, è stato un piccolo cambio di pallone. Gioco fermo 30 secondi dunque, quindi ci aspettiamo che la gara termini al 95esimo, sì, ma forse 30 secondi in più, anche un po' di più in realtà. Viene avanti, tocca ad Amico, il primo pallone toccato per lui, pressione alta, lontana Carlino, poi testa Corrao. Sbaglia a centrocampo, Uzzo sguscia via la scivolata di Carrozza, si continua, poi va giù anche De Cofano.
terra due uomini, De Cofano da una parte, Carrozza dall'altra. Sicuramente le squadre dal punto di vista dell'agonismo non si sono risparmiate. C'è anche il tecnico del Monreale che dice che i suoi ragazzi intanto cartellino giallo per Davì. Una munizione gratuita qui per il numero 5 che ha continuato a protestare nonostante il proprio tecnico ma anche i compagni in campo parlato gli dicessero effettivamente di non continuare questa diatriba, però ha continuato ed è l'ennesimo cartellino giallo di questa partita che ormai ne conta veramente tantissimi. Intanto sta uscendo vistosamente claudicante il numero 8 Carrozza, autore di una grande partita. Ci sarà anche un cambio, probabilmente l'ultimo. Adesso diciamo chi è entrato. Ma subito a posizionarsi comunque all'interno dell'area di rigore. Follari si autolancia sulla testa, fa un grande lavoro il capitano, poi palla al centro, allontana con la testa Bursi, la palla rimane sempre lì, la difende, si gira, può calciare, palla che viene deviata da un difensore. Follari prova a entrare di rigore ma sbaglia tutto, poi la palla rimane ancora lì, Costantino cerca i compagni al centro, colpo di testa e poi salta in due tempi e poi soltanto con una ottima uscita la blocca Caruso. Con la maglia numero 15 nel frattempo Samuele Terranova che va a mettere centimetri all'interno dell'area di rigore e dare anche forza a centrocampo al posto di Carrozza che ha fatto una grande partita. Larga il gioco molto bene Uzzo, parlato, poi la tocca con il braccio, si dispera qui il numero 8. Va Basile lungo, il lancio su Randazzo che è fresco, ma fresco anche Brocco che fa una buona chiusura, poi tocco rischioso, Gaiano, D'Amico, alza la gamba ancora Brocco ma sempre D'Amico, in mezzo a due si gira, grande giocata qui dell'attaccante, addirittura prova una ruletta in mezzo a tre con la suola, poi De Cofano la tocca con l'esterno, palla che termina fuori, siamo ben oltre il tempo indicato dal direttore di gara, minuto 96, sono 40 invece i secondi di gioco. Va giù Uzzo, fallo di Gaiano, parlato vuole battere rapidamente ma il direttore di gara dice di battere con qualche metro di distanza, nel frattempo va giù Basile, crampi per lui, con Rizzo. Ma si continua con il del giocare a terra con i crampi. Costantino per Parlato che calcia, palla che termina fuori, minuto 97. Il Rizzo addirittura di gara doveva fermare il gioco per consentire il recupero da parte di Basile, fermo per i crampi. Intanto il pallone è terminato ancora fuori. Minuto 97, stiamo entrando al 98esimo minuto, sembra un recupero quasi degli ultimi mondiali in Qatar, per restare comunque sempre attuali. Caruso che andrà probabilmente lungo, vediamo se con questa azione terminerà la partita, cercare le torri lì davanti, tocca Gaiano con la testa, Randazzo prova ad inserirsi, poi
e buona la chiusura del difensore, ma va bene così perché vince il CUS Palermo a sorpresa contro il Monreale, primo in classifica, risultato di 3-1, una partita rimontata dopo il vantaggio della formazione ospite nei primi minuti del secondo tempo, poi un voto d'orgoglio da parte della formazione di casa che poi è rimasta anche nei 10 uomini con l'espulsione di uno dei uomini migliori come Caleb Kubi. Dall'altra parte il Monreale invece perde una chance importante, quella di confermare il suo primo posto per salire a quota 37, ma rimane a quota 34 nonostante l'ottima partita da parte soprattutto di Campanella e Parlato, che hanno giocato una grande gara, ma anche il capitano Folleri, forse un po' troppo nervosismo, troppi cartellini gialli, gioco forse un po' troppo spezzato. Nel frattempo noi vi ringraziamo per averci seguito, qui da Marco Genduso di Sportisiri è tutto, alla prossima.